Amici di Bella Sicilia, 7 settembre, oggi un'altra bellissima giornata di sole e qui si continua ad andare al mare. Buona domenica a tutti, oggi siamo a Capo d'Orlando, questa è la spiaggia, vedete ci sono ancora tanti bagnanti, anche lì in fondo vedete quanti ombrelloni colorati. Oggi fa ancora tanto caldo in Sicilia, ci sono più di 30 gradi, in auto poco fa segnava ben 31 gradi, non so dalle vostre parti, ecco, fatemelo sapere. Intanto vi mostro il mare di questa cittadina situata in provincia di Messina. Per molti l'estate è terminata, ma per molti l'estate continua. Questo è il mare settembrino. In pagina trovate anche un altro video realizzato in mattinata poco distante da qui, agli H di Piraino. Allora, proviamo ad avvicinarci al mare, intanto diciamo anche qualche vostro messaggio. Salutiamo tutti gli amici che sono collegati, che ci seguono giornalmente in pagina. Noi cerchiamo di raccontarvi la Sicilia autentica, la Sicilia che vive. Ieri siamo stati a Racuja per seguire un corto storico. Ogni giorno nuovi contenuti per tutti voi, siete in tanti, più di 3 milioni che ci seguite sulle varie piattaforme. Ecco, vi faccio ascoltare il suono del mare. Ci chiede dove ci troviamo. Siamo sulla costa tirrenica messinese, siamo esattamente a Capo d'Orlando, una cittadina turistica trovata più o meno a metà strada tra Messina e Palermo. Lì davanti a noi riusciamo ad ammirare le isole Eolie, qui in particolare l'inconfondibile Salina. Mario chiede di essere salutato, ci segue da Sant'Agata Militello in provincia di Messina, non poco distante da qui, una delle nostre sedi, una delle sedi di Onda TV e di tutto il gruppo. Qui Giuseppe, siamo a Capo d'Orlando, allora con queste belle immagini vi lascio ancora qualche secondo con il suono del mare. Vi auguro una buona domenica, un buon proseguimento di serata. Lasciate un commento anche semplicemente per farci sapere se anche da voi c'è caldo, qui dicevamo più di 30 gradi. E questo è il mare oggi, 7 settembre.